Di solito ve ne facciamo sentire di tutti i colori, ma quest'anno tutti al verde! Torna la campagna abbonamenti di Radio Città del Capo. Da mercoledì a domenica palinsesto tutto matto con giochi e quiz. E mercoledì dalle 18 aperitivo all'Ortica in Via Mascarella per parlare di sostenibilità in città. Venerdì festa al locomotive con live degli Amor de Dias e i DJ della radio. Naturalmente vestiti di verde, Piero. Domenica tutti in Bolognina per un'azione verde al Parco Guido Rossa. Per saperne di più seguici su Twitter, hashtag o cancelletto abboverdercdc e sul sito della radio www.radiocittadelcapo.it